Poi sono quelli un po' guappini che fanno l'happy hour, sabato venerdì sera, sabato venerdì sera, qui c'è il locale un po' in, no, un po' in, e arrivano col cabrio, naturalmente non c'è un cazzo di parcheggio, allora gli amici, vado là, cerco, vanno a 20, 30, 50 km dal locale, sempre in quarta fila, con le quattro frecce e i tergi cristalli che prendono le multe dalle altre macchine. Quindi tutto è trafferato, arrivano, con la camicia aperta, pigliano questo drink, che si portano da casa perché c'è la fila, me ne dai uno, ah grazie, e me ne dico e ridono, soli come delle merda, nessuno li caga. tanto arrivano sempre più multe. tanto, che mi piaceva bene, snow dai pocchi fri, sono, delfugo quando crea bene,